Pace, shalom. Shalom de Jesus Cristo a tutti. Que Deus vi benedica. Que Deus possa aiutar, que possiamo capire la lettura della parola di Dio, del Vangelo di Gesù e anche degli scritti apostolici. Io raccomando che leggete Atti degli Apostoli o Fatti dagli Apostoli, che ci insegna cosa è l'inizio della Chiesa di Gesù Cristo. Oggi c'è un po' di rumore qui in piazza. Che Dio vi benedica a voi e a me, perché possiamo capire cosa dice il libro di Atti degli Apostoli. Ci sono alcune chiese che hanno ci sono alcune chiese che è andata lì fino alla tomba vuota, ma non è entrato nel libro di Atti. Può raccontare la storia degli Atti degli Apostoli, ma non parla del battesimo del Santo Spirito, non parlano del dono spirituale, cosa veramente ha successo quel giorno, perché se la persona non credono, come puoi predicare quelli che non credono? Ma io vi raccomando, leggete Atti degli Apostoli. Quello che ha cambiato è la fede che è andata via dei cristiani. Non è la Bibbia, non è Dio, non è lo Spirito Santo che ha cambiato. Che ha cambiato sono i popoli cristiani che usa di più la ragione, i ragionamenti e usa di meno la vita spirituale e non crede in molte cose che sta nella Bibbia, nella nuova alleanza. E comincia così la terza parte, finisce qui o capitolo di Atti 2. La terza parte comincia così, è versetto 32. Questo è Gesù, Dio l'ha risuscitato, noi tutti ne siamo testemunho. Qui Pietro predicava, tutti quanto era lì presente. Innalzato pertanto alla destra di Dio e dopo aver ricevuto dal Padre lo Spirito Santo che Egli aveva promesso, lo ha effuso, come voi stessi potete vedere e udire. Amen. Amen, glória a Dio, alleluia. Amen, amen. Chi ha predicato la prima volta nella Chiesa attraverso lo Santo Spirito è stato l'Apostolo Pietro. Gesù ha lasciato lui come il capo della Chiesa. E está scritto così: Davide infatti non sale al cielo, tuttavia ele dice il Signore al mio Signore, siedi alla mia destra. Qui parla del Salmo che Dio, quando Davide ha detto disse il Signore al mio Signore, siedi alla mia destra, Davide parlava di Gesù Cristo.
Amém? Perché anche c'è il padre e i figli. Non si può nascondere, non si può dire che non c'è il figlio di Dio, che c'è il figlio di Dio. Chi non crede in figlio di Dio non è cristiano, non è neanche messianico se non crede nel figlio di Dio. Chi crede in Gesù, non importa se parla Yeshua, se non crede che è figlio di Dio, allora non crede in Lui. È come le altre persone che non credono. E qui sta scritto: finché io ponga i tuoi nemici, finché io ponga i tuoi nemici come sgabello ai tuoi piedi. Tutti i nemici di Gesù sarà a sgabello dei piedi di Gesù. Non importa chi, se è nemico di Gesù, sta come sgabello ai tuoi piedi. Sappia dunque con certezza tutta la casa di Israele che Dio ha costituito Signore e Cristo. Signore è Adonai, Cristo è Messia, Mashiach, unto del Padre. Quelli Gesù, quelli Nazareno, quelli Galileo, perché chiamava Gesù di Nazareno, di Galileo, ok? Dio ha costituito il Signore Cristo, quelli Gesù che voi avete crocifisso. È Pietro che predica agli propri ebrei e dice: voi avete crocifisso. Non è la Chiesa che ha diventato questo. Questo sta scritto dagli Apostoli. All'udir tutto questo si sentirono trafiggere il cuore e dissero a Pietro e agli altri apostoli: che cosa dobbiamo fare, fratelli? Pietro predicava attraverso lo Spirito Santo e Pietro ha detto, voi avete crocifisso. E poi loro hanno detto: che cosa dobbiamo fare, fratelli? Guarda che ci chiama fratelli, chiama Pietro fratelli. Perché? Perché era gli ebrei. E se tu nascondi la verità, loro non si convertono a Gesù. Pietro ha predicato la verità e loro ha detto: che cosa dobbiamo fare, fratelli? E Pietro disse: pentitevi, e ciascuno di voi sia faccia battezzare nel nome di Gesù Cristo per la remissione dei vostri peccati, dopo ricevere il dono dello Spirito Santo. E cosa devi fare? Cosa devi fare? Devi pentitevi, devi battezzare nel nome di Gesù Cristo per la remissione dei vostri peccati, per la remissione dei vostri peccati, dopo riceverete il dono dello Spirito Santo. Questo è un vero cristiano. Devi pentire, devi battezzare e devi ricevere il dono dello Spirito Santo. Non c'è chiesa senza il dono dello Spirito Santo.
La Chiesa ha bisogno del dono dello Spirito Santo per completare l'opera di Dio. Per voi infatti è la promessa, e per vostri figli, per tutti quelli che sono lontani, quanti ne chiamerà il Signore Dio nostro. Amen. A quella promessa, quella manifestazione dello Spirito Santo era anche per noi. E qui dice, per voi infatti la promessa e per i vostri figli e per tutti quelli che sono lontano. Ah mio Dio, benedici Signore, benedici tutti quelli, Signore, che ha bisogno di Gesù Cristo. Ma Alessandro avrebbe provato a bici, ma perché bravo? Oggi sta difficile di fare la diretta. Ma qui sta scritto: per voi infatti è la promessa e per vostri figli e per tutti quelli che sono lontani, quanti ne chiamerà il Signore Dio nostro. E questa promessa è anche per noi. Noi siamo quelli che erano lontani. Ogni chiesa deve predicare il battesimo nel Santo Spirito. Ci sono quelli che dicono che non c'è più, ma questa non è verità. Che non c'è più è la fede. E qui dice, con molte altre parole li scongiurava. 15 euro. Sono arrivati vari bambini qui che fa rumore. Devo andare un pochettino avanti. Un bel giorno, c'è il sole. Aspetta. Possiamo finire qui con la grazia di Dio. E Pietro predicava e ha detto: per voi infatti è la promessa, per i vostri figli, per tutti quelli che sono lontani, quanti ne chiamerà il Signore Dio nostro. Con molte altre parole li scongiurava e li esortava: salvatevi da questa generazione perversa. Ma fino oggi c'è la generazione perversa e tu devi salvarsi dalla generazione perversa. Il mondo sta perverso, il mondo sta terribile. Allora quelli che accolsero la sua parola furono battezzati e quel giorno si unirono a loro circa 3.000 persone. 3.000 persone. Guarda che la Chiesa di Gesù ha cominciato nel giorno di Pentecoste, che si chiama la festa giudaica Shavuot. Ha cominciato quel giorno. Allora quelli che accolsero la sua parola furono battezzati. In quel giorno si unirono a loro circa 3.000 persone. Ha cominciato con 120 persone e ora più 3.000 persone. Quando Pietro, pieno dello Spirito Santo, predicava, alleluia, gloria a Dio. Era erano assidui nell'ascoltare.
nell'ascoltare insegnamenti degli apostoli e nell'unione fraterna, nella frazione del pane e nella preghiera. Così è la vera Chiesa di Gesù Cristo. Assidui nell'ascoltare gli insegnamenti degli apostoli e nell'unione fraterna e nella frazione del pane e nella preghiera. La Chiesa ha bisogno di avere unione, la vera unione. Amen. Un senso di timore era in tutti i prodigi e segni. Avvenivano, è molto difficile alcune parole. Avvenivano per opera degli apostoli. Tutti coloro che erano diventati credenti stavano insieme e tenevano ogni cosa in comune. Chi aveva proprietà e sostanze le vendeva e ne faceva parte a tutti, secondo il bisogno di ciascuno. Secondo il bisogno di ciascuno. Aveva tutto comune. C'è la comune di Gesù e c'è la comune del mondo. Ma la comune è una cosa buona. C'è la comune del mondo e c'è la comune di Gesù. La comune non è una cosa male, ma deve avere quella propria di Gesù, quella comune. Perché questa epoca per conto della politica si parla male della comune, ma aveva la comune di Gesù. Il problema non è la comune, il problema è se la comune è di Gesù o non. Chi aveva proprietà e sostanze le vendeva e ne faceva parte a tutti secondo i bisogni di ciascuno. Ogni giorno tutti insieme frequentavano il Tempio. Non era esattamente il Tempio di Israele, era insieme da un posto, quella casa dove loro sono rimasti lì, a Gerusalemme. Ogni giorno tutti insieme frequentavano il Tempio e spessavano il pane a casa, prendendo i pasti con letizia e semplicità di cuore. Era casa la riunione della prima Chiesa, il Tempio di Gesù Cristo. Era casa, spessavano il pane a casa, prendendo il pasti con letizia e semplicità di cuore, lodando a Dio e godendo la stima di tutto il popolo. Intanto il Signore ogni giorno aggiungeva alla comunità quelli che erano salvati. Loro stava, i primi cristiani aveva le cose in comune e aiutava secondo i bisogni di ciascuno e spessavano il pane a casa, prendendo il pasto con letizia e semplicità di cuore. Era così la prima Chiesa di Gesù, lodando a Dio e godendo la stima di tutto il popolo. Intanto il Signore ogni giorno aggiungeva alla comunità quelli che erano salvati. Se la Chiesa
vivesse come era in quell'epoca. Non aveva tanto litígio, tanta divisione, tanta tanto cosa brutta tra i cristiani, che possiamo leggere Atti degli Apostoli, ritornare quella semplicità dei credenti di quell'epoca. Molte chiese è stato lontano, principalmente le chiese che il pastore è politico, è stato molto lontano da quella di prima. Io parlo questo perché in Brasile ci sono molte chiese evangeliche in Brasile, ma è triste che c'è molta politica in chiesa. Questo è triste, molto triste. E c'è litigio, competizioni, e questo è triste, molto triste. Ma Gesù viene e Gesù separa quelli che veramente è di Lui. Io vi lascio qui, alla prossima. Leggi Atti degli Apostoli, capitoli 2, che capirà cosa sta scritto. La Chiesa ha bisogno del Santo Spirito, del dono spirituale e da comunione di uni all'altri. Che Dio vi benedica, alla prossima. C'è anche il canale su YouTube, perché poi cancella la diretta di Facebook. E Dio vi benedica. Pace, shalom.